Guarda un po' che bel completo ha fatto Robin per me. Attira l'attenzione sulle gambe, come deve fare un costume. Perché avete quei vestiti? Glielo diciamo? Siamo andati alla scuola per fantastici. No. Il prossimo! Facciamo una cosa veloce. Perché non la facciamo senza cappuccio, così vediamo quel visino sorridente? No. So che c'è una ragazza carina là sotto. Scatta e basta. Andiamo. Non essere timida. Sei così carina. Fa vedere al mondo quanto sei... Il prossimo! Anatra! Anatra! Sei loca! Evviva! Adesso sono io loca! Loca! Arrivo! Nessuno sfugge a loca! Guardate, laggiù! E chiaramente BB sotto forma di puma. Ehi, aspetta, amico! Non credo che sia... Mi ero sbagliato. Decisamente non era BB. Luci spente. E il lume da notte è acceso. Lume da notte è spento? Luce accese! Luce accese! Luci, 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 luci! Non mi piace per niente il buio! Non riesco a vedere niente! Devo trovare una luce! La mia tibia! Il mio plesso solare! Cyborg, va tutto bene! Abbiamo sentito urlare una ragazzina! Un mostro a otto occhi! L'ho spaventato. Wow! Il mostro vi ha colpiti, ragazzi? È vero! Noi umani non possiamo volare, sollevare auto, raggiungere gli scaffali alti senza scaletta! Io ci riesco benissimo! Sei basso! Ci sono un mucchio di cose incredibili nell'essere umani! Perciò torna ad essere un robot se vuoi! Ma prima... Vivi con me un'avventura da ragazzo in carne e ossa! Ragazzo in carne e ossa! Suona un po' strano! Dici? Io non credo! Potrei avere un taschino perfetto! Passare nel metà del tetto! E nella neve scrivere cose! Ragazzo vero! Avere unghie disgustose! Ragazzo vero! Sono un ragazzo, un ragazzo vero! Sono un ragazzo fico per davvero! Sono un ragazzo, un ragazzo vero! Sono un ragazzo fico per davvero! Il prendo abbronzatura trending! Ragazzo vero! Suonerà la popcia in una band! Ragazzo vero! Potrei ballare sotto la pioggia Ragazzo vero! Con Bruce Wayne in prima pagina! Ragazzo vero! E lui è il Batman! Sono un ragazzo, un ragazzo vero! un aiutino nessuno poco poco potreste magari accendere la tv e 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